Nel nome del Padre e del Figlio dello Spirito Santo, Amen. Che i miei occhi non hanno più lacrime, perché tante ne hanno versate. Stanco e sfiduciato, sento che la stessa preghiera mi muore sulle labbra. Dovrò disperare in simile frangente della mia vita. De, viene orita, viene in mio soccorso ed aiuto. Non sei tu chiamata dal popolo cristiano, santa degli impossibili, avvocata dei casi disperati. Ebbene, onora tale titolo, implorando per me la grazia che a Dio domando. Tutti proclamano le tue glorie. Tutti narrano i prodigi più strepitosi per mezzo tuo, operati da Dio. Io solo rimarrò deluso perché da te non ascoltato. No, ti prego di intercedere per me presso Gesù, perché abbia pietà dei miei affanni. E per tuo mezzo, oh buona Rita, io posso ottenere quanto il mio cuore ardentemente desidera. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Di Rita, al nome fuggono febbri, ferite e peste, morbi, dolori, demoni e grandine e tempeste. Ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto, la prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non recano danno i fulmini, né il terremoto o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Santa degli impossibili, la Spagna ti proclama, t'ammirano altri popoli, cascia, il tuo nome acclama. Ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto, la prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non recano danno i fulmini, né il terremoto o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Al Divin Padre e al Figlio sia lode, gloria e onore, lode per tutti i secoli al sempiterno amore. Ai ciechi, ai sordi, ai mutoli, ai zoppi porgi aiuto, la prole implori e tornano i morti a nuova vita. Non recano danno i fulmini, né il terremoto o il fuoco, lacci, perigli, insidie, per te non han più loco. Segnasti, Signore, la tua serva Rita con il sigillo della tua carità e passione. O Dio, che ti degnasti di donare a Santa Rita tanta grazia, che amò i nemici e nel cuore e sulla fronte portò i segni della tua carità e passione. Ti preghiamo, per i suoi meriti e la sua intercessione, di concederci la grazia di perdonare ai nostri nemici e di meditare i dolori della tua passione, cosicché conseguiamo il premio da te promesso. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.